Ora se va, per un secreto calle, tra il muro della terra e li martiri lo mio maestro, e io dopo le spalle. O virtù somma, che per gli empi giri mi volvi, cominciai, come a te piace, parlami e sodisfammi ai miei disiri. La gente che per gli sepolcri giace potrebbe si veder, già son levati tutti i coperchi e nessun guardia face. Ed egli a me. Tutti saran serrati quando di Iosafat qui torneranno coi corpi che lassù hanno lasciati. Suo cimitero da questa parte hanno con Epicuro tutti i suoi seguaci che l'anima col corpo morta fanno. Però, alla domanda che mi faci, qui in centro satisfatto sarà tosto, e al disio ancor che tu mi taci. E io. Buon duca, non tegno riposto a te mio corse non per dicer poco, e tu mai non pur mo' a ciò disposto. O tosco, che per la città del foco, vivo ten vai così parlando onesto, piacciati di ristare in questo loco. La tua locuela ti fa manifesto di quella nobil patria natio, alla qual forse fui troppo molesto. Subitamente questo suono uscì od una dell'arche, però mi accostai temendo un poco più al duca mio, ed el mi disse, volgiti, che fai? Vedi la farinata che se è dritto. Dalla cintola in su tutto il vedrai. Io avea già il mio viso nel suo fitto, ed el se rgea col petto e col affronte, com' avesse l'unferno un gran dispitto. E l'animose man del duca è pronte, mi pincer tra le sepolture a lui, dicendo, le parole tue, si è in conte. Com'io al piede della sua tomba fui, guardòmi un poco, e poi quasi sdegnoso mi dimandò, chi fuorli maggior tui? Io, che era a dubidir desideroso, non gliel'celai, ma tutto gliel'ha persi. Undè, levò le ciglia un poco insoso, poi disse, Fieramente furo avversi a me, e ai miei primi, e a mia parte, sicché per due fiate gli dispersi. Sei fuor cacciati, e i tornar d'ogni parte, risposi lui, l'una e l'altra fiata, ma i vostri non appreser ben quell'arte. Allor surse alla vista scoperchiata un'ombra lungo questa, infino al mento, credo che s'era in ginocchia elevata. D'intorno mi guardò, come talento avesse di veder s'altri era meco, e poi che il sospecciar fu tutto spento, piangendo disse, Se per questo cieco carcere vai per altezza d'ingegno, mio figlio ov'è? E perché non è teco? E io a lui, da me stesso non vegno, colui che attende là per cui mi mena, forse cui guido vostro ebbe a disdegno. Le sue parole, il modo della pena, ma veano di costui già letto il nome, però fu la risposta così piena. Di subito drizzato gridò, Come? Dicesti, Egli ebbe? Non vive Egli ancora? Non fiere gli occhi suoi lo dolce lume? Quando s'accorse d'alcuna dimora, io li facea dinanzi alla risposta, supe in ricadde, e più non parve fora. Ma quell'altro magnanimo, a cui posta restato mera, non mutò aspetto, né mosse collo, né piegò sua costa, e se continuando al primo detto, Se li han quell'arte, disse, male appresa, ciò mi tormenta più che questo letto. Ma non cinquanta volte fiera accesa la faccia della donna che qui regge, che tu saprai quanto quell'arte pesa. E se tu mai nel dolce mondo regge, dimmi, perché quel popolo è sì empio in contramie in ciascuna sua legge? E io a lui, lo strazio, il grande scempio che fece l'arbia colorata in rosso, tal orazione fa farne il nostro tempio. Poi che ebbe sospirando il capo scosso, a ciò non fu io sol, disse, né certo senza cagion con gli altri sarei mosso, ma fu io solo là dove sofferto fu per ciascun di torre via Fiorenza, colui che la difesi a viso aperto. Dè, se ripossi mai vostra semenza, pregai o lui, solvetemi quel nodo che qui ha inviluppata mia sentenza. E il par che voi veggiate, se ben odo, dinanzi quel che il tempo seco aduce, e nel presente tenete altro modo. Noi veggiam come quei che ha mala luce le cose, disse, che ne son lontano, cotanto ancor ne splende il sommo duce. quando s'appressano o son, tutto è vano nostro intelletto, e s'altri non ci apporta nulla sapem di vostro stato umano. Però, comprender puoi che tutta morta fia nostra conoscenza da quel punto che del futuro fia chiusa la porta. Allora, come di mia colpa compunto, dissi, or direte dunque a quel caduto che il suonato e coi vivi ancor congiunto. E s'io fui di ansia alla risposta muto, fatei saper che il fei, perché pensava già nell'error che m'avete soluto. E già il maestro mio mi richiamava, perché io pregai lo spirito più avaccio che mi dicesse chi con lui stava. Dissimi, qui con più di mille giaccio, qua dentro è il secondo Federigo e il cardinale e degli altri mi taccio. Indi sascose, e io in ver l'antico poeta volsi passi ripensando a quel parlar che mi parea nemico. Egli si mosse e poi così andando mi disse perché se tu si smarrito e io gli soddisfece al suo dimando. La mente tua conservi quel che udito hai contra te, mi comandò quel saggio. E ora attendi qui, e drizzò il dito. Quando sarai dinanzi al dolce raggio di quella il cui bell'occhio tutto vede, da lei saprai di tua vita il viaggio. Appresso mosse a man sinistra il piede, lasciamo il muro e gimmo in verlo mezzo per un sentier caduna valle fiede che infin lassù facea spiacer suo lezzo. Inferno canto decimo grazie a tutti.